Cosa mai potrà essere un'opera d'arte se il pensiero non avesse più limiti? Un'alba striata di larghi riflessi violetti. Signore e signori, fantasticheria, una visione senza alcuna cognizione, memoria, linguaggio. La letteratura si pone come una registrazione fedele dei fatti che sarebbero l'evidenza di essere stati. Quando era piccinina, quanto mi piacevano le favole. Ritornavi sempre a quel mare per rinascere, dimenticando. Un salto nel genio, che non è matericamente e neppure naturalisticamente una sublingua o una retrolingua dialettale, ma un italiano irradiato di sentimento e ideologia dialettale, davanti alla quale si sentì smarrito. Suggellasti un patto di sangue ed anima con la furia delle onde. Diventasti tu stesso romanzo d'amore per quel mare incantatore e i superbi faraglioni. Sicilia bella, Sicilia mia, in giallo cori, se maci mia, Sacatano, avanza, forza! Pute macchianare, è un segnale, pute macchianare. Netta, Avaranisi, giovane, innocente, picciridda, raccoglitrice di olive. Giuano, Nedda! Immaginate una volta che poteva essere incinta di una picciridda. E quella notte Nedda pregò la Santa Vergine per avere rassegnazione. La vigliasti, beata Vergine, la vigliasti, mi lasciaste sola! Mi lasciaste sola! Mi lasciaste sola! La vigliasti, io usaccio, mi non farla soffrire come a mia! Me la lasciaste sola! Me la lasciaste sola! Ella, donna violante, giovane, di antica famiglia spagnola, bellissima, che dovette maritare presto, troppo presto, Don Garcia d'Arvelo, rude, tenebroso, calcolatore, autoritario e autorevole, incapace di amare. Che la scorse, fuggire con un bianco fantasma dalla finestra, decise di correrle dietro. Violante, no! 20 anni che non andava a letto una sola volta, senza prima guardare il cielo, per vedere come si mettesse. Mi ho mandato di Ave Maria di quelle che dovevano proprio salire su, sia per la pioggia che per il bel tempo. Quante ansie, quanti pensieri, quante inquietudini, quante fatiche. Provateci voi a tenere sempre la faccia chiusa, l'occhio vigile, la bocca seria. La notte sempre inquieta e il giorno sempre carico di speranza e di timore. In malavoglia, in malavoglia, provvidenza, mare amaro, mare amaro. Ci sono i diavoli per aria, ci sono i diavoli per aria. Bastiano, Bastiano, vecchio mio, scirocco chiaro, tramontana scura, mettete in giallo mare senza paura. Lo vide il mare, ascendendo sulla sciara, lo sentì muggire attorno ai faraglioni. Bastianazzo pigliò il mare per non tornare. Un mare, un osso mare, qui è che te ne portavano indietro nel tempo per sentire narrare storie straordinarie di memoria antica astumari di coloro i quali ti sapevano ascoltare. Qui è che ti riportavano indietro nel tempo per sentire narrare storie straordinarie. Un pastore, Aci, il quale osò posare gli occhi sulla ninfa di Upella, Galatea. Questo sentimento suscitò la gelosia del ciclone più temuto di queste terre, Polifemo! Perché invece respingi il ciclope e ami Aci? Perché ai miei amplessi preferisci i suoi? Così, colmo di rabbia e irracondo di gelosia, decise di punire brutalmente il pastore. Brucia, è la mia passione offesa più indomabile di Bampa. Mi sembra come se l'Etna con tutte le sue forze mi sia entrata in petto. La pampina di la riva, la riva, la pampina
Veni luventura cutulia, la cimitia cascari la fa. È vero o no, caghista e Sicilia, mia e tua, bella, terra di un canto, terra di meraviglia.